Tanto il braccio a me. Hai iniziato? Sì, sì. E' quel coso lì. No, due, no. No, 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 no. No, no, no. Perché due? No, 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 piano. Ci puoi mettere sui sorventi? No, piano, piano, piano. No, no. Ai. Ehi. Aia. Por... Ma dimmelo. Ma siete pazze? Fete tutti i cosi qua. No, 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 no. No. No, che bello. Sono lì che sta. No. No. No, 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 no. Piano. Pianissimo. Pianissimo. Ma hai tolto tutti i peli? Che roba. che dolore, ora va con te sangue, olli